Di tempo ne è passato E siamo ancora qua E oggi come allora Difendo la città Oh, who must say that? Oh, who must say? Oh, say that, tutto, da l'è Vai, vai, oh Vai dai I ragazzi hanno bisogno di noi! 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 Non chiedermi perché di tempo ne è passato!